I danni per noi agricoltori sono ancora molto consistenti, specialmente nel mais, negli appezzamenti coltivati a mais. I danni vanno dalla semina al momento della raccolta, poi anche sul cotico erboso, per esempio dei vigneti, dei prati, dove è impossibile andare a sfalciare. Continua l'emergenza cinghiali nella Marca e nel Veneto. Alle colture devastate e al pericolo contagio per gli allevamenti suini della peste africana si aggiunge il rischio idrogeologico nelle zone montane. Qui c'è il cosiddetto insoglio, dove i cinghiali vanno ad arrotolarsi per proteggersi dagli insetti, dai vari parassiti, e in questo caso non è particolarmente pericoloso perché è in una zona diciamo tutto sommato pianeggiante, però se lo fa in altre zone diventa un rischio idrogeologico. Uno scenario che impone l'azione più decisa di gestione degli ungulati da parte dei cacciatori, coordinati dal commissario regionale all'emergenza cinghiali, che ha subito messo in atto una serie di provvedimenti che rendono in Veneto più snelle le procedure per attivare dei punti di avvistamento e di sparo. Nel senso che nel momento in cui abbiamo la segnalazione da parte di un agricoltore o per nostro censimento di un danno su un territorio, possiamo mandare un messaggio alla Guardia Provinciale di Zona, il quale ci autorizza in tempi anche abbastanza brevi, nel giro di un paio d'ore, a istituire un punto sparo temporaneo e esercitare la nostra attività di eradicatori. Una procedura attivata da tutte le province venete, ma non nella Marca. Presidente, queste nuove linee guida molto più veloci e molto più agili sono operative nella Marca? No, attualmente purtroppo non sono ancora operative, auspichiamo che la provincia le renda operative in tempi rapidissimi, perché questo ci consentirebbe di dare un maggiore supporto agli agricoltori e anche un aiuto agli allevatori. Purtroppo sappiamo che la peste suina è qua a pochi chilometri.